Mante destro, non tagliare Curva di unito a sinistra Cautena, tiri la sinistra su piccolo crinale Sinistra 4, curva stretta a destra, non tagliare Sinistra 5, si ha Dopo il bivio 100 Attenzione, tiri la destra su crinale, subito curva bubito a sinistra Curva di unito a sinistra Tiri la sinistra su piccolo crinale, 80 a destra 4 Sinistra 4 Subito curva bubito a sinistra, non tagliare Crinale 80, attenzione destra 4, subito curva stretta a destra, non tagliare Tiri la sinistra su piccolo crinale, 100 a destra, non tagliare Tiri la sinistra su piccolo crinale, 100 a destra, non tagliare Continua per cento Sinistra 5, lunga, poi curva bubito a sinistra, non tagliare Discesa Curva bubito a sinistra Curva bubito a sinistra Curva bubito a sinistra, non tagliare Fosse all'interno, 100 a destra, non tagliare Crinale tornante destro, non tagliare Destra 6, lunga, non tagliare Fosse all'interno, 80 dopo il bivio Tiri la sinistra, destra 3, non tagliare 80 Tutto curva bubito a sinistra, non tagliare Tiri la sinistra, non tagliare Grazie.